detto di Bersani, di te o di chi che sia, che è un terrorista e così via, non l'ho mai detto. Mentre voi avete detto che Berlusconi è mafioso e ha messo le bombe, hai capito come no? Mi trovi una persona che basta che leggi Repubblica, basta che sentiamo Santoro. Allora, ha detto, avete ascoltato, basta che sentiamo Santoro per capire che è stato detto che Berlusconi ha fatto mettere le bombe. Allora sentiamo Santoro. Voglio dire invece subito una cosa mia, una mia convinzione personale, che se noi la buttiamo sul fatto che Berlusconi e Dell'Utri hanno ordinato le stragi, siamo nell'ambito della... siamo in una situazione abbastanza demenziale della fantapolitica, e io credo che non solo non abbiamo nessun elemento, ma voglio dire abbiamo ragionevoli elementi per pensare in un altro modo. Quindi l'onorevole Cicchitto ha posto alla base delle sue affermazioni una colossale balla, perché nessuno ha mai detto quello che lui ci ha attribuito. Tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni. Non dobbiamo essere ipocriti. L'ipocrisia, diceva Chesterton, è l'omaggio che il vizio rende alla virtù. Io non voglio. La Rochefoucauld. Guardi, no, non si preoccupi, poi non si preoccupi. Guardi, lei... Allora, lei ha solo un vantaggio, no? Che viene qui in una trasmissione pubblica, fa la sua predica, nessuno la interrompe, non mette mai la sua faccia, può farci le morali di qualsiasi genere. Qualcuno direbbe c'è il polcri imbiancati. Allora... Tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni. Quello che si deve chiedere l'onorevole Antonio Di Pietro è perché sono 20 anni che non vince le elezioni. L'ha vinto una volta, l'unica cosa che è riuscita a fare è bloccare il ponte dello Stretto di Messina dicendo che non passavano i delfini. Quindi ecco tutta la credibilità del Partito dell'Italia dei Valori, e ecco perché sono 3 volte sopra che in 15 ponte, anni dice lei. Sono 20 anni che Berlusconi vince le elezioni, e quindi questo non credo che ci sia bisogno di una legge per togliere di mezzo. Tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni, tanti coglioni.